Il pareggio del Catania Mascara contro Mirante La battuta e il gol La rincorsa Di Atenucci Palla sul palo Interno del gol Capuano al volo Ciro Capuano Palla dentro Il colpo di testa E c'è il gol Di Silvestre Lopez E c'è il gol Il trattopio Del Catania Ancora richiuti Cross in mezzo Maxi Lopez Pugano Il pareggio Arrivano il pallone In mezzo Colpo di testa E golla Ha segnato Maxi Lopez Parte Gomez Terrizzi Terrizzi Uno a uno E proprio lì Corlizzi Spengono i fischi Dal Massimino La battuta di Sciama Colpo di testa E palla in rete Gomez Grande giocata Palla Morimoto Trete Subito il pari Gomez Gomez E trae Cross in mezzo Stata iniezione Maxi Lopez La girata Il terzo gol Di Maxi Lopez Colpo di testa E gol Dice l'assistente Musolino Parte Maxi Lopez Posizione regolare Lopez Ci ha messo le mani Giulio Sergio Maxi Lopez E non è che spiove Maxi Lopez Ha provato a girare Ancora Maxi Lopez Sulla linea Stankovic Gomez Alejandro Gomez Chris Chiaceli Parte Lopez Il tiro 1-0 Catania Pallone basso al limite Ricchiuti dentro Maxi Lopez Tiro E pallone in rete Il vantaggio del Catania Ha segnato Maxi Lopez Alla Lugia di sciama E gol del Catania 1-0 Vantaggio Silvestre Noti prova lui E segna Uno splendido gol Pareggio di Noti 2-2 Parte Lodi Lodi Vantaggio Catania Cose da pazzi a Massimino Modi con il sinistra Prima palo Il tuffo di Silvestre Maxi Lopez Il pareggio del Catania And the world will change my mind I can't hear my mind Perchessio con il destro Il vantaggio del Catania Perchessio La palla sul secondo per Shama La vola di sinistro Shama Sulla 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 Pescia Un altro passo Che si preferisce aspettare Prova il cross All'indirizzo di Lodi Lodi Retè Il vantaggio del Catania Attenzione Berghezio Berghezio 2x2 Berghezio 2-0 Attenzione Maxi Lopez La tiene Dentro di Lopez E poi la retè Il 3-0 Arriva Per il Catania Attenzione A Pesce Possibilità per lui Pesce Il pallonetto 4-0 Ancora Maxi Lopez Passa Maxi Lopez Con una magia Maxi Lopez Gran goal Del Catania Palla dentro di Richiuti La cancio La parata di Muslera Poi Schenotto Per il pareggio Il pari del Catania Il pari del Catania Cross e basso Comez Reppe Comez Riapre la partita La ricorsa Parte Lodi Rete Il pari del Catania Lodi Il pari del Catania Il pari del Catania Rete Il pari del Catania Grazie a tutti.